Ecco fatto, Dragon Trainer 2 Sì, questo è Che bello Dragon Trainer 2 Che bello sta qua Mo' solo il secondo Manca che sta qua Dragon Trainer 2 Questa è Berg Il segreto meglio custodito di questa parte di... Beh, nulla Sì, forse non sarà il massimo della bellezza Ma questo mucchio di rocce riserva un bel po' di sorprese La vita qui è splendida Anche se non molto adatta ai deboli di cuore La maggior parte della gente di solito ha passatempi come intagliare legno O ricamare su tela Noi berchiani invece preferiamo Fare una cosa che ci piace chiamare Corse di drachi Mi dispiace, gambe di pesce La volevi tu? Oh, prendi, bambola Ti ho già detto che oggi sei bellissima Uno spettacolo Andiamo, vomito Comincia a esserci fossa da questa parte Ti odio ancora? A tutta velocità Siamo a nove becore per i giamelli A stridese conta con tre Mentre i gambe di pesce e moccicoso sono ultimi a zero E i cappè Da qualche parte chissà dove L'hai fatto scappare con tutti quei bei discorsi, eh, Stoic? Che stai facendo, moccicoso? Così vinceranno loro Lei è la mia principessa Può prendersi tutto quello che vuole Testa bruta Ma non avevo provato a seppelirti vivo Sì, ma solo per poche ore Un tempo per noi i draghi erano un problema Non parliamo di cinque anni fa Ora vivono tutti qui E diciamo la verità Perché non dovrebbero? Abbiamo stalle apposta per loro Stazioni di rifornimento in cui possono mangiare tutto Un servizio completo di lavaggio per draghi E persino sistemi di prevenzione per il fuoco davvero di altissimo livello Bene, è ora, scaracchio D'accordo, ultimo giro Ok, stacco No, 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 no Grazie a tutti.